Oh mio Dio, benvenuti in Uwe Overfulish con l'evento di Halloween Ciao Halloween, Halloween Godetevi di questa fantastica visione di questa gnoccona Perché io nella mia schermata ho la Mercy mezza nuda Quindi è giusto Perfetto, ognuno ha il suo È giusto che la gente sappia quante gnocca questa Mercy Dio mio, Dio mio Dio salvi le cosplayer che ne fanno questa versione perché ne hanno bisogno Detto questo, cominciamo Cosa vuoi fare oggi, Angie? Vuoi fare una partitozza? Ovviamente la partitozza alla vendetta di Junkers E io userò Soldier, va bene Ovviamente No, però lo sai, sarà abbastanza bene Sì, soldi e fa più kill Oddio, soldi e soldi e restate Andatemi soldi e venerdì Ok No, perché se mi danno Anzo o qualcun altro non lo so usare E perdiamo come dei cani Tra l'altro poi raggiunte le 20 scatole faremo un bel open box per tutti Che la gente ama vedere come io non trovi una sega ogni volta nelle scatole Quindi va a fare E' un piccolo preview quindi sappiate che prima o poi arriverà codesto video Dove io bestemmierò in tutte le lingue con un soldato Muori quei robot Io tipo l'ho fatto 700 volte questa missione La so a memoria, so da dove esso No, non lo voglio fare il photobombing Che così truzzo, Dio mio Lo fanno tutti Scommetto che anche in questa partita ci sarà qualcuno che fa il photobombing Basta Io tutti, li ho trovati tutti a fare il photobombing Te lo giuro E' una cosa fantastica per carità Alcuni hanno tipo le emote che mi fanno morire dalle risate Tipo quelle di Tracer Però, Dio mio, no No Sprecare una partita e farsi ammazzare per fare il photobombing E avere il boss vicino che ti trucida Ha, ha No, volevo picchiare Eh, io sono soldiere Come ben sai sono sgravo a prescindere Io non lo so usare soldiere La gente lo sta sicuramente vedendo Saranno i follower che diranno Dio mio quanto fa schifo usare soldiere quest'uomo Yeah Oggi è sgravo a prescindere A proposito Hai visto che stanno facendo dei nuovi debuff? Era compito tuo! Vai via Dicevo Sai che stanno facendo dei debuff sia all'Useo che alla Mercy Di nuovo? Sì, l'ho visto Che quella povera anima non la possono lasciare in pace Sì, effettivamente come era ora non dava troppo troppo fastidio Dovero main che non hai ancora mai usato in un video Diciamo che questo non è il periodo per lui L'hai usato? Ah, non me lo ricordo allora, scusatemi Il mio titore Il mio titore Niente fotobomber questa volta, stranissimo Aia che mi fa Muori, muori, muori Mi sono tenuto la ultima mezz'ora a posto per queste guardie Dioia mia L'ultima volta Ehi, ehi, ehi Non è facile prendere la mira e fare gli headshot col controller Dio mio Anche la leggendaria di Zarya che fa schifo La voglio Cioè, voglio tutto Fa paura il fine Senso che Tempo che te Pensavi lì La prendo, la prendo Io già ce l'avevo sparato di gusto Ehi, che stavo dicendo Sì, è tutto bellissimo E io ancora ho la skin di Rii Oh, oh, oh Sì, sono caldo La skin del passato Halloween di Rii Perché non ho potuto prendere Perché ho cominciato a giocare dopo Halloween E quindi quella la devo prendere Quella nuova Assolutamente la nuova skin di McCree Perché Dio mio quanto è bella È una cosa meravigliosa E poi ha altre Tutti qua Ma non solo quelle Ci voglio tutto Il massimo che sono riuscito a prendermela La skin di Mercy Che Dio mio chi se la fa scappare quella Me la sono comprata addirittura Perché non ho potuto aprire le casse Io ho trovato solo quella di soldi Eh, quello da Michael Jackson Vieni qua, creatura C'è una ulti solo per te, guarda Ma tu lo sai che li puoi picchiare Questi simpatici omini qua Anche quando appaiono Ah, guarda, nascondo I have you I got you in my sight Eh, la la Tutto questo supporto V, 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 v Ciao, ciao Ah, ti ho mancato Scusate, non l'avevo visto Ma tanto questa la vinciamo Perché questa è semplice Quella infinita Che è un po' Una rottura Guarda che brava Comunque ti devo dire una cosa Io non so se l'hai notato Ma in questa modalità McCree è bugato Secondo me Ah, poi può essere che io non gioco McCree Quindi non riconosco Determinati parametri Ma quando io sparavo Da lontano Spesso e volentieri Non mi prendeva Mi prendeva dove sparavo io E io sparavo bene Te lo giuro Cioè non mi faceva l'animazione Quella con la X sul mirino Che dice che hai colpito Praticamente il target Oddio la simmetra Ammazza qualcuno Giuro A te lo fa Non lo so Se era una cosa solo mia Dicevo per quanto riguarda Come come? Ah già cacchio E non c'è l'anzolo sopra Che lo sta facendo Vero No, se no ci vado Io no Vado Anzo? Anzo? No, non l'ha fatto Perché cretino Fatto Avevano un generatore di scudi Se poi devi vedere La modalità infinita Che è difficilissima Spuntano 3-4 boss 2-3 generatori di scudi Ciao amore mio Ti voglio bene Sì mamma mia Delle cose assurde Io anzi Ho capito una volta Che ho trovato Aia Che ho trovato un team Veramente bravo E siamo arrivati parecchio In fondo Ma Ci hanno trinciato Oh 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 Che ci fai Muori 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 Tra l'altro Dallo Come fare Riperop E' un piacere Anche se perdi La maledizione del Sempre bello Dai dai Ora arriva la strega Io c'ho già la ulti Bella che è pronta Oggi non so perché Sto giocando bene Nonostante la giornata Di merda Tu sai perché Ma io in questa modalità Mi diverto Ma anche io mi diverto Perché è molto più facile Di quella normale E quindi E quindi io sono bravo Dove vai Dove vai Ma c'è l'altra C'è l'altra Era c'entrare l'altra Allora l'abbiamo beccata Questi non l'ho vista arrivare Uncora qua Dai Vai via Vai via Ma ripera È nato Per essere violentato Muori Non è vero Non sei stata tu Sono stata io Sono stata io Signorina io Signorina E qui i follower Cominceranno Sì ora qui i follower Con i nem Te l'ho detto Te l'ho detto È bugato Te l'ho detto Da vicino fai un sacco di male Ma proprio tanto Però non so perché Da lontano Non ti prende bene I target Oppure tipo Te li prende Ma non te li segna Può darsi eh La strega Mon buone Nonostante Mi dia un dispiacere Ucciderlo enorme Dove vai Mi sta andando eh Vai via Ah Ragazzi dovete anche Difendere la porta Io sto cercando di Di scegliere la porta Guardate ci sarà La strega Ahia Già anche stai Porco Per Ma la flash Venga sempre Stata sbaggata E non la sbagheranno Mai Aia Dove vai Dove è La creatura è caduta Vai Ci diamo Gian Che stai nel pieno Ciao caro Saluta Saluta No Mi ero messo in a Non me lo fa vedere È strano È la prima volta Che bugato E vai Partita bugatissima Ma come siamo bellini Tutti scuri Non è lui Lui fa È un genio Malanzo si mette al centro Butta la ultima volta Ne becca 3000 È logico che si prenda la player Eh beh Tu sei quello più predisposto A fare la player of the game In questo gioco Per chi voto Ma voto per te Dove sei lì Vai Grazie Tanto non ci votano mai Grazie Grazie E via con la prima Su Io tra un po' Prendo anche un'altra scatolina E arrivo a 13 Per la gioia di voi O follower Fanculo Fanculo Tu le hai volute aprire prima Perché adesso E no Non trovo nessuna skin Non sapendo Sì guarda Ne sono sicura Che non troverò neanche una skin Sì ma Io sono sicuro Che tu non la troverai Ti spiego perché Se tu ti tieni più casse Aumenti il rate Ogni volta che ne apri una E quindi hai più possibilità Di trovarne Sei scema Te l'ho detto E lo so Va bene ma ce ne sono anche altre No ma non E mi spiace Mi devo prendere me Ti sei preso il mio soldi Sei un maledetto Io mi ci trovavo tanto bene Ora io devo usare il personaggio bugato Perché la brutta figura La devo fare io Eh Ovviamente Facciamo questo E poi Lo chiudiamo qui E la risata è quella originale Credo che sia quella originale Per lo meno Quella Inglese Se non mi sbaglio Ma dove sono? Ah devo salire da sopra Allora E spendece l'ho qua Uh quanta gente Mamma mia che kill Uah E di da lontano Non mi prende una mazza E lì Certe volte sì Certe volte no Quando dice lui O sarà perché tipo Si alza Con il rinculo Della pistola Non ho capito Sinceramente Tanta gente Tanta gente Guarda che soldi Ci devi stare tu Sulle scale Ci devi stare te Ciao Ciao Sì Mecri da vicino Fa malissimo Però Da lontano Un po' Poi dipende A volte sì A volte no Oppure Può darsi che per via Del nostro delay Internet Magari non Non li prende Come dovrebbe Magari anche Per quello Che perché noi Ricordiamo che stiamo In Italia In Italia In Italia Tutto fa schifo Sia proprio una cosa O a noi Preimpostato una nuova regola Per me A destra No ma da vicino Io la distruggo Subbio Vai Oscura presenza Vieni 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 a prendermi Mezzogiorno Di fuoco 3 2 1 Sbam Non è morto Ma non è assurda Questi boss Aspetta che Devi morire Il miegitore Vende ucciso Il miegitore Vende ucciso Ciao caro Ciao caro E dai Prendimelo Ma io miro bene Non faccio così schifo Credo Io da vicino Faccio malissimo Vabbè Direi che c'è abbastanza calma Quindi stanno lavorando Molte bene Dov'è? No è morta Prima È proprio Instant Instant kill Guarda che stra Eh Si è preso Tutte le kill Gentilissimo Arrivano dai bastioni Arrivano dai bastioni No Non arrivano Stiamo in realtà È molto relax Cioè Ti metti qui Spari coi target Lentissimi Ah Arrivano da destra E' un po' rile Ciao cari E' addomani Una cecchina Anzi qui È un alchimista Mi levano Tutti i target Dio mio Altrimenti l'aldilà È una vera fregazione Fanno delle battute Troppo fighe Tutto meccro Mi fa ridere da morire Il terreno tremò Alla paella Stiamo ripulendo Lui è vivo Sì ma non ci arriva qui Secondo me Mezzo giorno Uccidi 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 Intanto carico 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 Vai Uuuuh Quanto maghe ti ho fatto Salve Potrebbe Potrebbe attendere Ma io ti piglio a cazzo Muori E' morto a cazzotti Cos'è successo Ah non la vedo Non la vedo Eh dio mio Un robot solo Ce ne voglio un 5000 Per buttare giù Quella porta lì Fatta da mianto Non è fatta di legno Dio mio C'è lag Beh non credo sia perché la tua play è di nuovo calda Non siamo più in estate Ma sai che cosa ho notato Riguardo questo problema Che non capita solo a te E che E' capitato anche a delle altre persone Che come te ha comprato il gioco In versione cd E non online E lo so Io non so esattamente perché succede tutto ciò Io sto per morire Sto per morire malissimo Ma probabilmente quando Non vorrei dire una cazzata Quindi non la prendete troppo seriamente Però probabilmente Per quello che penso che sia Quando ti compri Un gioco online Dei Uh Ed è in modalità fisica Probabilmente si riscalda il cd Quando ci giochi troppe ore E poi Non lo so eh Non so Se è così Tu ci devi andare Pallosecco Ai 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 ci fai tu qui Troppa gente Troppa gente Troppa gente Non muoverti E non muoverti Attendere prego Attendere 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 Vai Ulala Ora sta andando bene Meccri Boh è quando si sveglia male Magari c'ha gli occhi rossi E mira meno bene Olè Secondo me comunque colpisce da lontano E che non so perché Non te lo segna Sul mirino Cioè non sempre Per lo meno Perché la vita la leva Sì sì Colpisce comunque Anche se non te lo sanno Reaper ma io non ti avevo già ammazzato Quante volte devi tornare Reaper Quante volte devi tornare Reaper Quante belle è che ogni volta che uso Neckree Non mi caga mai Reaper Cioè non gli piace proprio Eh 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 Te sei soldier scusa Vuoi che Reaper non ti caghi? Scusa eh Vorrei che mi cagasse molto di più la Mercy Ma tanto di più Te salve Sono un gentiluomo Eh potrebbe stare più attaccato al Mercy Dicevano Mamma mia Guarda abbiamo Abbiamo quasi lo stesso cappello Cioè voglio dire Vai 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 Ah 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 Muori Ok È ancora viva? Ah no Non va bene Non va bene Uccidetelo Uccidete Sto per morire Sto per morire D'altro perché sto per morire Sto per morire Sto per morire E poi è bello Che la Mercy da lontano La becco sempre Merci Merci Dove vai? Buono a morire Ok Trent'anni ci ho preso Ciao caro Ti ricordi di me Morto è morto E direi che con questa clamorosa vittoria Chiudiamo con il video E noi ci vediamo alla prossima Tra le mura del castello